Il cuore rallenta e la testa cammina In quel pozzo di piscio e cemento A quel campo strappato dal vento A forza di essere vento Porto il nome di tutti i battesimi Ogni nome e il sigillo di un lascia passare Per un guado, una terra, una nuvola, un canto Un diamante nascosto nel pane Per un solo dolcissimo umore del sangue Per la stessa ragione del viaggio Viaggiare Siamo venuti qua Per capire se in realtà qualche candidato a sindaco Ha spiegato il progetto di integrazione per voi E in qualche modo ha fatto campagna elettorale Questo è stato fatto Nessuno non è venuto questi giorni Questi mesi Per domandare come state C'è qualcosa per voi O per campo Vedi quelle situazioni che viviamo Vedi Che non vive anche un animale Ma voi volete stare qui? No Il cuore allenta La testa cammina In un buio di giostre indisuso Qualche rom si è fermato italiano Come un rame a impronire su un muro Saper leggere il libro del mondo Con parole cangianti e nessuna scrittura Nei sentieri costretti in un palmo di mano I segreti che fanno paura Finché un uomo ti incontra e non si riconosce E ogni terra si accende e si arrende La pace I figli cadevano dal calendario Jugoslavia, Polonia, Ungheria I soldati prendevano tutti E tutti buttavano via E poi Mirca a San Giorgio di Maggio Tra le fiamme dei fiori A ridere e a bere E un sollievo di lacrime A invadere gli occhi E dagli occhi cadere Fabrizio Finetto sulle malucce Graziano Raffaele E poi? Fagliovic Sono nato in Italia Ah, allora, si italiana Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti